3, 2, 1 4, 1, vai, 40 al vuoto anticipa destra 3+, con sinistra 4+, piega destra 20, destra 4 in sinistra 3+, 20, dosso con destra 4 lunga 40, 20, anticipa sinistra 4, 04- con destra 3, con sinistra 4, 03-20, destra 3+, 20, anticipa destra 3+, 20, ritarda sinistra 4, con destra 4, in sinistra 5, con destra 4 taglia tutta, piega destra, sinistra 6, con destra 4, 150, piega destra 100, al rosso stop, ritarda sinistra 1, 40, sfiero sinistro, dosso, destra 4, continua 4-40, 50, sfiero destro, al bianco stop, ritarda sinistra 3, 02, 40, ritarda destra 3, inganna, anticipa sinistra 4, 30, al bianco stop, quindi al bianco stop,�를ZA 20, al bianco 300, al bianco ritarda, destra 4, verso 20, al bianco ritarda destra 3, 20, al bianco ritarda destra 3, lascia 20, al bianco ritarda destra 3, il bianco 30, al bianco ritarda destra 3, lascia 20, al rosso stop,atta mistra 1, taglia con retarda sinistra 4, meno, in destra 5, taglia sintet Burnete, 20 destra 3 con sinistra 4 con destra 3 taglia 20 stop sinistra 2 tonda 20 destra 2 tonda 40 ritarda sinistra 5 40 stop ritarda destra 2 apre 3 20 al vuoto ritarda sinistra 4 meno 70 mossi in sinistra 4 meno con sinistra 4 più 20 ritarda destra 4 lunga due tempi 70 ritarda si 70 sfiero sinistro con destra 3 taglia in sinistra 4 lunga con destra 6 100 stai a sinistra stop stop ritarda sinistra 3 inganna con destra 3 taglia 20 sinistra 3 con destra 4 con sinistra 4 in sfiero destro sinistra 5 sinistra 5 sinistra 5 stop ritarda destra 2 tonda 20 destra 4 taglia sfioro destro al vuoto stop ritarda sinistra 3 meno lascia apre 4 con destra 3 taglia in sinistra 3 con destra 3 aggancia allo specchio ritarda sinistra 3 più 50 imposta destra 3 sacrifica sinistra 3 più lascia sfiero sinistro destra 5 con sinistra 4 meno porta fuori 20 stop destra 3 più 40 ritarda sinistra 3 meno con destra 3 più lunga in sinistra 3 lunga con destra 3 destra 3 sfiero sinistro in destra 5 20 ritarda sinistra 3 meno destra 6 lunga sfiero sinistro con destra 6 70 stai a sinistra all'albero stop in ritarda destra 3 taglia sporca 20 destra 6 al vuoto sinistra 2 tonda apre in piega destra imposta sinistra ritarda destra 4 30 destra 5 stop sinistra 1 40 ritarda destra 3 20 20 sinistra 6 lunga sfiero destro 20 destra 4 secca piega sinistra al bianco stop ritarda sinistra 2 tonda 20 20 sinistra 5 più lunga piega destra 20 anticipa sinistra 4 al secondo chiude 3 20 stop sinistra 2 più piega sinistra 30 stop ritarda destra 2 brutta 20 piega destra sinistra 5 apre 40 sfiero destro ritarda destra 5 lunga scompone al muro chiude 4 40 bivio sinistro inversione sinistra qua sfiero destro sinistra 6 taglia 40 al rovescio sinistra 5 40 sinistra 4 più lunga 70 addossati al palo anticipa destra 5 lascia piano rallenta 40 al ruoto ritarda destra 3 meno taglia con sinistra 3 taglia in sfiero sinistro taglia piega destra in sinistra 5 0 5 dosso 20 ritarda sinistra 4 60 sinistra 5 40 40 al rovescio anticipa destra 4 meno al vuoto anticipa sinistra 4 salta 20 bivio destro destra 4 chiude 3 sporca lunga 40 sinistri al doppio chiude 4 sfiero destro 40 stop ritarda sinistra 3 40 anticipa destra 4 in sinistra 3 meno 30 sinistra 6 lunga per taglia sinistra 4 con destra 4 al secondo chiude 2 30 anticipa anticipa sinistra 4 in sfiero destro 40 stop anticipa sinistra 3 meno 0 3 più 70 sinistri al doppio taglia sinistra 4 60 al rosso stop destra 4 meno in sfiero sinistro 20 imposta destra attenzione ritarda sinistra 2 tonda umida qua 40 destra 5 al vuoto stop ritarda destra 2 tonda 20 sinistra 2 tonda apre 6 40 al vuoto anticipa destra 3 in sfiero sinistro 40 destri in destra 5 in sfiero sinistro 40 sinistri al vuoto stop ritarda sinistra 2 tonda no 30 ritarda destra 2 tonda sinistra 5 in piega destra sinistra 5 al palo stop ritarda destra 3 chiude piano destra 3 chiude 2 con taglia brutto sinistra 2 molto brutto 40 anticipa destra 2 con sinistra 4 20 al vuoto stop sinistra 2 taglia sporca 0 2 meno stop destra 1 occhio che stretta 10 sinistra 1 tonda con destra 1 tonda apre 3 20 ritarda sinistra 2 tonda 10 sfiero sinistro con destra 2 tonda apre 3 40 in piega destra sfiero sinistro 40 stop ritarda destra 3 meno 70 qua sfiero sinistro con destra 6 40 stop sinistra 3 addossata qui taglia con destra 6 lunga per occhio stop destra 4 meno stop in sfiero sinistro 50 alla casa sinistra 5 40 destra 5 meno sfiero sinistro 40 sinistra 4 meno con destra 5 20 ritarda destra 4 al secondo chiude 3 con sfiero sinistro 20 destra 1 stop 40 40 ritarda sinistra 3 più con destra 4 meno a rossa anticipa sinistra 4 0 4 meno con anticipa destra 3 in sinistra 3 sfiora con destra 4 40 ritarda sinistra 3 più 40 rotti sinistra 3 più al rovescio destra 4 con sinistra 4 con destra 4 lunga con sinistra 4 0 5 più lunga 20 imposta sinistra 5 al secondo chiude 2 20 qua chiude ritarda destra 4 chiude 3 meno sinistra 4 20 sfioro destro con sinistra 5 piega destra in sinistra 4 0 5 più al bianco stop anticipa destra 3 in sinistra 5 in piega destra al rosso stop anticipa sinistra 3 con destra 3 più al rovescio sinistra 4 40 anticipa destra 3 più con sinistra 4 meno in destra 4 20 al vuoto sinistra 4 0 4 più 40 più 0 4 più anticipa sinistra 4 con destra 4 scompone lunga in anticipa sinistra 4 più con destra 5 40 al vuoto stop ritarda sinistra 3 qua sinistra 3 ritarda con destra 1 40 imposta destra 3 con sacrifica sinistra 2 apre 4 40 al rosso sinistra 5 lunga con destra 5 sfiero sinistro destra 6 destra 5 sfiero sinistro destra 6 40 sinistri al vuoto anticipa sinistra 4 meno qua con destra 3 in sinistra 3 più 20 sinistra 6 40 destri al rosso stop sinistra 3 meno con destra 4 tonda alla chiesa continua 4 40 al doppio stop destra 2 tonda apre con sinistra 1 no sinistra 1 no 50 sinistri sinistra 6 40 sinistra 6 alla casa anticipa destra 5 lunga al vuoto stop sinistra 3 più anticipa qua con destra 3 in sinistra 3 tonda ritarda con destra 4 lascia al secondo chiude 2 con sinistra 2 apre 3 sinistra 2 apre 3 20 sfiero destro in anticipa sinistra 3 meno con destra 3 tonda destra 3 tonda fine prova 1 2 2 2 2 1 2 2 2 3 3